Emily Dickinson Io sono nessuno Io sono nessuno Tu? Chi sei? Sei nessuno anche tu? Allora siamo in due Non dirlo Potrebbero spargere la voce Che grande peso essere qualcuno Così volgare Come una rana Che gracida il tuo nome Tutto giugno Ad un pantano in estasi Di lei Grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti